Lo conosco questo dolore, lo riconosco, ha il sapore di latte materno mancato, delle parole dolci perse, allo sguardo di chi non ti può vedere e di chi non ti può toccare, al pianto di tutte le madri in ginocchio, di tutti i bambini dimenticati, ha il mio odore, il tuo odore, il suo odore, non ha nome ma ha tutte le lingue, io non so dove metterlo, lo sotterro della terra ma di nude, lo nascondo degli armadi in vano, lui trova sempre il modo di trovarmi, lo conosco questo dolore e in ogni cuore che tocco e fa eco con il mio come un beffardo gioco a rimbalzo, so che dovrei mettere mano, solo sentirlo bussare e aprirgli e abbracciarlo come un figlior prodigo, abbracciarlo, solo abbracciarlo. Grazie a tutti. Grazie a tutti.